Va ora in onda Centro Ronchi. Buongiorno Francesco, a te la linea. Grazie, grazie Natalia della freschissima voce, meno male perché fa caldo. Ora, noi imperterriti proseguiamo nel nostro tracciato, ormai biennale, in quella che potremmo ridenominare, nell'ambito dello svolgersi delle nostre conversazioni, ridenominare la ricerca dei popoli, in particolare dei nostri popoli, la ricerca della democrazia, che abbiamo capito più o meno capito cos'è, in cosa consiste, ne abbiamo rivissuto la storia, però adesso siamo al nocciolo del problema. Il nocciolo del problema che non è così ristretto, perché parte dalla fine dell'Ottocento e arriva ai giorni nostri. Più grande per il momento documento anche politico, di là dall'aspetto profondamente spirituale, oggi è rappresentato dalla enciclica papale di Leone XIV, Magnifica Humanitas. È anche un documento profondamente politico, democratico. E notatela, leggetela, sarebbe utile. Notate la caratteristica di questa enciclica, e cioè è fatta per spunti. Evidenzia i problemi e dà alcune tracce di soluzione, manifesta prese di posizione, ma soprattutto viaggia per spunti. Non ha la pretesa di essere un documento di sintesi unitaria, non ha questa pretesa. Dice quali sono i problemi e dice quali sono, per quanto ci riguarda, per quanto riguarda le nostre amichevoli conversazioni di livello ben più basso rispetto all'enciclica papale, dice quali sono i problemi, dice anche quali sono i problemi della democrazia, che non c'è ancora. I popoli non hanno ancora conquistato quel kratos, quel potere, che loro dovrebbe aspettare naturalmente, democratos. Se non c'è il potere del popolo effettivo, non c'è democrazia. È sempre imperfetta la democrazia, è sempre imperfetta l'acquisizione del potere da parte dei popoli, come è imperfetta ogni cosa umana. Gli stessi limiti sono imperfetti, tanto che si guarda al trascendente. Ma il cammino da percorrere è oggi messo in luce da quegli spunti che l'enciclica contiene e che sarebbe utile, se ne fossero capaci, che i politicanti studiassero e approfondissero. Ora, se il viaggio verso una democrazia ancora troppo imperfetta, il potere dei popoli oggi è ridotto a zero, si stanno facendo le guerre sulla pelle dei popoli, i popoli vengono massacrati tranquillamente, viene massacrato il popolo ucraino, pensate a quello da 4 anni e viaggiamo con 4 anni e mezzo, viaggiamo verso i 5, viene massacrato il popolo palestinese, indubitabile. Ora, i popoli non contano niente, i popoli non hanno potere, non hanno nemmeno i poteri di far cessare il massacro di se stessi, quindi che nessuno vuole, però c'è. Perché? Perché è determinato da un potere che spetta ad altri. Quindi, se volete, è la prova concreta che la democrazia è di là da venire, che il potere dei popoli, l'effettivo potere dei popoli, è di là da venire. Bene, questo nucleo che noi abbiamo così messo fra parentesi, fra la fine dell'Ottocento e l'attualità, l'oggi, viaggia proprio simbolicamente, fra due encicliche, la Rerum Novarum, abbiamo visto, del 1891, la Magnifica Humanitas del 2026. La riflessione, la effettiva riflessione
sulla democrazia, diretta o indiretta che sia, spetta al mondo cattolico, al quale spetta pure la responsabilità di non avere approfondito quello che è nato al suo interno. Nato al suo interno per la combinazione nell'Ottocento, alla fine della seconda metà dell'Ottocento, per ciò che la storia ha determinato, la fine dell'impero, impero no, ma del regno assoluto del Papa. Quindi il mondo cattolico a quel punto riflette e ritiene che le vicende delle società, le vicende politiche, siano da distaccare da quelle della religione, del cristianesimo, e che in effetti, pensiero che poi prevale, che in effetti il Papa per esercitare la sua missione di vicario di Cristo in terra non abbia bisogno di territori da comandare e da dominare. Ora, abbiamo visto che la soluzione che la Rerum Novarum, questa rivoluzionaria enciclica che al centro pone la persona, quindi ponendo la persona pone i popoli, pone quindi il potere, pone i diritti, i doveri che spettano a questi popoli, quindi la democrazia. Il problema di fondo è anche quello dell'enciclica. Bene, questa rivoluzionaria enciclica non dà, e non poteva dare peraltro, le soluzioni complete della questione sociale, della quale improvvisamente la struttura della Chiesa si accorge, il papato si accorge che c'è una questione sociale. Per secoli prima è stato avulso dalla modernità e ha comandato come cavolo gli è parso. Adesso perde il potere temporale, e si accorge che c'è un problema. Houston, abbiamo un problema. Lo pronuncia un bel po' di tempo prima rispetto a quanto detto per la navicella Apollo 13. Ora, quindi nasce, già nato per la verità con l'insorgere dei nazionalismi, che significano la rilevanza dei popoli rispetto al potere assoluto delle monarchie, degli imperi, dello stesso Papa. In questo filone si prende atto della questione sociale che propone praticamente diverse soluzioni. Abbiamo visto che durante la Prima Guerra Mondiale addirittura il papato sperava ancora che con la vittoria degli imperi, dell'impero austriaco, asburgico e di quello prussiano, potessero venire restituite le terre espropriate dal regno dei Savoia al Papa stesso, perché era ancora l'aspirazione di Benedetto XV. Ora, il fine della guerra emergono quelle che sono le due correnti, quella che è la corrente politica dominante, il socialismo, ed emerge in due versioni, abbiamo visto, quella integralista, quella massimalista, che è quella bolscevica, che dà luogo all'Unione Sovietica, la quale ritiene che la ricchezza spetti alla massa dei lavoratori, i quali poi a loro volta devono essere inquadrati in strutture che facenti capo al partito, quindi i capi del partito alla fine la ricchezza se la prendono loro, viene espropriata di attuali proprietari e se la prendono loro. Non che sia giusta la ricchezza in mano agli proprietari del tempo, ma altrettanto ingiustificata è l'esproprio, perché è un creare solo e soltanto un nuovo proprietario, per di più nemmeno legittimato, che nemmeno ci ha messo del suo per creare la ricchezza, solo porta via e basta, ed è il funzionario di partito, il capo di partito.
questo il massimalismo socialista uscito alla fine, che esce alla fine della Prima Guerra Mondiale, che crea i disordini, il tentativo di rivoluzione a imitazione del colpo di Stato bolscevico, cerca la rivoluzione anche in Italia. Dall'altro lato emerge il socialismo cosiddetto, o meglio lo denominiamo noi così, patriottico, cioè praticamente i reduci della Prima Guerra Mondiale, che ha provocato una strage, un'immane strage, Prima Guerra Civile Europea, uno spaventoso bagno di sangue, quel popolo dice: beh, io ho combattuto per la patria, va bene tutto, ma a questo punto io ho dei diritti e questi diritti mi vanno riconosciuti a me come popolo. E il fatto che si sia combattuto per la patria, per quello che essa ha dato e ha ottenuto poco, dà luogo anche a una visione diversa, cioè ciò che c'è è ricchezza non solo dei padroni ma anche della patria, ecco l'aspetto socialista della questione, e anche della patria, quindi lo devo mantenere e alla fine della fiera è qualcosa che deve servire anche a me. E infatti nella prospettiva del socialismo patriottico, il fascismo, i beni, anche i beni privati, devono essere messi a disposizione, devono comunque servire per il bene della patria, per il bene supremo della patria, che significa poi alla fine del popolo. Ciò non toglie che quello fascista sia un partito che, proprio perché concepito in questo modo, si configura come partito-stato, partito-nazione, cioè il partito si identifica col popolo. Qual è la differenza col partito? Si identifica col popolo nel senso che vuole a tutti i costi identificarsi col popolo, che tutto il popolo sia d'accordo è un altro discorso. Ora, qual è la differenza fra il partito fascista e il partito popolare sorto nella stessa epoca? La differenza è questa, cioè il partito popolare è un partito a tempo determinato, e cioè nasce per attuare i principi, i valori, gli scopi che sono stati manifestati nell'enciclica Rerum Novarum. Quindi una democrazia fondata, compatibile con l'esistenza del re del Savoia, una democrazia che sia corrispondente ai valori e ai principi e allo scopo e agli scopi dell'enciclica Rerum Novarum. Questo è il senso del Partito Popolare, così come nasce il Partito Popolare, che poi vira già all'origine verso istanze in qualche modo socialiste, perché all'interno del mondo cattolico c'è chi ritiene che la modernità sia comunque quella socialista, cioè che alla fin fine la ricchezza debba in qualche modo essere trasferita, e non è che non ci siano ragioni a riguardo. Dall'altra parte, ripeto, ci sono i massimalisti, i quali pensano alla rivoluzione così come quella sovietica. Quindi non c'è né tutto il male, anzi non è tutto male ciò che è nelle istanze del partito fascista come del partito comunista, dei socialisti bolscevichi. Il male assoluto non c'è da nessuna parte. Certo, non possiamo dire che ci fosse una prevalenza di bene, così come non ci sono nemmeno tutte le ragioni nel partito popolare. Tant'è vero che alla fine della Prima Guerra Mondiale, con l'avvento con la elezione al soglio pontificio di un papa, anche lui lombardo, di Desio, il Monsignor Achille Ratti, già rettore dell'Ambrosiana, uomo di grandissima cultura, di grandissime vedute,
appartenente alla cerchia della appena costituita, ma non ancora attiva, Università Cattolica del Sacro Cuore di Milano, e con l'avvento di Papa Pio XI, la visione del papato riguardo proprio a questo problema, al problema della democrazia, cambia. Cambia nel senso che il Papa dice: ma sostenere una dottrina che sia sostanzialmente a favore del popolo, a favore del potere del popolo, con la responsabilità a carico del popolo, cioè una struttura dello Stato non più per grazia di Dio appartenente al Savoia piuttosto che a Napoleone di turno, piuttosto che agli Asburgo o al Papa stesso, ma appartenente al popolo ed effettivamente di servizio del popolo. Il re, l'imperatore, il granduca non possono essere di servizio del popolo perché si ritengono investiti da Dio del loro potere e della loro ricchezza. Ecco. Il Papa dice no, l'Università Cattolica dice no, le cose non stanno così, c'è quel nucleo, Padre Gemelli, Monsignor Olgiati, nomi che molti di voi magari non conoscono neppure, ma sono persone fondamentali nella storia anche politica dell'Italia. Dicono no, al popolo, quindi per prima cosa al nostro popolo, cui io, Pio XI, appartengo, bisogna dare gli strumenti per poter esercitare, gestire questo potere. Uno degli strumenti sarebbe stato poi la gloriosa Università Cattolica, ma bisogna dare gli strumenti per capire, per poter gestire questo potere. Se non si danno questi strumenti, cioè se non cresce una cultura sociale, una cultura anche di governo, anche di capacità gestionale, il popolo non può esercitare quel potere che gli spetta, quindi non sarà mai effettivamente libero, perché fin da allora il nocciolo, la questione è quella della libertà. Osservo come questi movimenti, questo profondissimo e grandissimo pensiero che oggi riemerge attraverso proprio l'enciclica Magnifica Humanitas, quel pensiero cattolico, nasce in determinati luoghi, cioè nasce al nord, nasce a Milano. Il socialismo patriottico nasce a Milano. Dopo la guerra, dopo la seconda guerra mondiale, Alcide De Gasperi, il grande Alcide De Gasperi, è un membro della Dieta di Innsbruck e del Parlamento di Vienna, dell'impero asburgico. È un suddito dell'impero ed un rappresentante italiano, trentino, presso il Parlamento d'Austria e presso la Dieta di Innsbruck. L'Università Cattolica nasce a Milano. Se volete, c'è una continuità, la più dirompente novità politica della seconda metà del Novecento, la Lega, nasce a Milano. Perché? Perché comunque la democrazia qui mostra un altro dei suoi aspetti, è in relazione a una determinata società. Queste novità possono nascere a Milano perché lì, in Lombardia, nel Trentino, c'è una mentalità tale da consentire quantomeno di immaginare, di vedere, di prevedere la possibilità che questo potere possa effettivamente essere esercitato dal popolo. Teniamo conto che è una mentalità aperta e soprattutto
dagli industriali svizzeri che provengono da quel mondo autonomista e federalista, i quali impiantano in Italia le loro industrie tessili. L'industria tessile italiana, dal Comasco al Bergamasco, alla pianura di Bergamasca al Milanese, nasce da famiglie svizzere. Sono le grandi famiglie alle quali si deve molta riconoscenza culturale, di cultura, sia imprenditoriale che politica. Sono i Frizzoni, sono i Luxinger, sono i Regler, sono il Zopfi, cioè tutte le grandi industrie, quelle che fanno fare il salto di qualità all'imprenditoria italiana e che comunque partecipano, sono parte anche del problema della industrializzazione, però lo fanno con spirito imprenditoriale molto aperto, sono svizzeri. Vengono da quei cantoni dove da secoli vigono autonomia e federalismo come concetti base, concetti di fondamentale importanza, di fondamentale impostazione, dove quindi la diversità diventa creatività e confluisce in un vantaggio generale, quello cosiddetto bene comune. È questo che differenzia i territori. Noi, anche per la vicinanza, parlo di noi lombardi, anche per la vicinanza, anzi proprio per la vicinanza col territorio elvetico, beneficiamo di questa cultura che viene e forma questa mentalità. Non per nulla, quando nella seconda metà del Novecento, alla fine del Novecento, Umberto Bossi parla di autonomia e federalismo, fa riferimento esplicito e chiaro ai concetti base, anche imprenditoriali, della Svizzera, degli elvetici, ai concetti chiave che hanno condotto a una politica diversa, a una coscienza diversa, coscienza politica e imprenditoriale diversa nelle nostre aree rispetto ad altre che dal nostro punto di vista sono state meno fortunate. Certo, essere sotto l'impero, il comando dei Borboni ed avere a che fare con gli imprenditori svizzeri sono due cose completamente diverse e i vantaggi sono visibili. Tenete conto, faccio un altro esempio, tenete conto che dopo la fine della seconda guerra mondiale un'Austria sconfitta, distrutta perché occupata poi dai nazisti, ricca soltanto di 4 corna e 6 montagne, riprende con la tenacia tipica dei popoli alpini e diventa una potenza finanziaria ed economica. La Svizzera, con tutti i suoi difetti, tanto per essere chiari, dove è sempre stata. Quindi gli aspetti perché nascano queste novità, buone e grame, nei nostri territori, è data anche proprio da questa commistione, da questa conoscenza di principi, valori e scopi che appartengono ai popoli anzi, perché sono popoli diversi fra loro, quelli elvetici. Gli stessi popoli austriaci noi abbiamo goduto, tra virgolette, subito anche la dominazione habsburgica, però al suo interno l'impero habsburgico aveva una caratteristica, una struttura per certi versi federale. Tanti popoli diversi che sono stati assieme per secoli e abbiamo beneficiato di questa mentalità, abbiamo beneficiato di questo modo di vedere, quindi abbiamo beneficiato della concreta possibilità di valutare che un popolo titolare di un potere lo può effettivamente esercitare e in modo profittevole. Ripeto, la Svizzera a 4 corna e 5 montagne è sempre stato un paese ricchissimo. Ora, quindi ci sono anche vantaggi materiali
nella democrazia, però deve essere effettiva. Pio XI, torniamo agli inizi del Novecento, da un punto di vista cattolico, di grandezza cattolica, di grande cultura cattolica, ritiene che debba crescere la cultura religiosa, la cultura cattolica, cristiana, ma anche la cultura in generale, la cultura politica, nel popolo, affinché al popolo spetti quel potere. Quindi non riconosce il fascismo, perché non lo riconosce, ne prende atto, vede e guarda, ciò viene a patti perché tanto è il potere, quindi non c'è altro da fare, però lo valuta e lo valuta per quello di buono che fa il fascismo, perché il fascismo fa cose buone e diremo anche perché, e lo contesta laddove vuole imporre, stile socialista, il suo dominio anche culturale. La vera battaglia agli inizi del secolo scorso fra papato e duce, fascismo, è culturale, prima di tutto. È una battaglia culturale. E il fascismo capisce che il vero nemico per lui, e fortunatamente che c'era questo nemico, il vero nemico è il papato, è la Chiesa Cattolica, perché la Chiesa Cattolica vuole, la Chiesa Cattolica guidata da Pio XI, vuole che il popolo acquisisca quell'autonomia culturale, quegli strumenti per poter essere autonomo nelle decisioni e responsabile nelle decisioni da un punto di vista anche politico. Ovviamente a questo punto a discapito del potere del partito nazione, del partito fascista. È un momento cruciale che non viene studiato, non viene divulgato. Gli studenti, è già bello se a scuola sanno qualcosa della Prima Guerra Mondiale. Tutto il resto è tabù ed è narrazione poi fiorita dopo la Seconda Guerra Mondiale, dopo la fine della Seconda Guerra Mondiale, ed è narrazione di parte della opera in particolare della desinformazione del socialista, comunista, del Partito Comunista Italiano nella specie. Ora, questo è il quadro, questo è il modello che si propone agli inizi del secolo e che ritroviamo ripreso come spunti luminosi, senza la pretesa di dare soluzioni immediate, con espressione di opinioni, ma spunti luminosi per un cammino democratico anche e soprattutto in quella che vi invito a leggere, quella enciclica, l'ultima, la Magnifica Humanitas di Leone XIV, la quale ci fa vedere qual è il percorso storico senza il quale, senza lo studio del quale, senza l'approfondimento del quale, nulla nella storia della conquista della democrazia ha un preciso collocamento, un preciso significato. In questo quadro ci sta anche la storia che inizia alla fine del secolo scorso della Lega, che è per certi aspetti, lo ripeto, una riproduzione del Partito Popolare degli inizi del secolo. Ne parleremo, a Dio piacendo, la prossima settimana, sempre alla stessa ora, proseguendo in quello che è la nostra ricerca della democrazia, di una democrazia effettiva. Un abbraccio a tutti quanti, un abbraccione grande a Tina, un abbraccio a Matteo, un saluto al nostro regista che almeno ci rinfresca con la sua voce e a risentirci sabato prossimo.